Come è duce sta passiata, a chiano e scinno scali, e non mi stanco. I miei occhi su curiosi, onno tagliare fino in fondo. Le bellezze che le mie avi hanno creato mi lasciano senza fiato. C'è amore in tutte le cose, in petri pusati, in case abitate, lerdi virdi arrampicati senza violentare la natura e manco lo creato splendente di sta terra benedetta. Oh signorozzo, non permettere violenza e manco tremuoti atti a distruggere sti tesori, perché è giusto che i figli dei nostri figli godono, magari illi, acchiaranno e scegliendo sti belli cesti d'amore. Salire e scendere scale è un obbligo per chi vuole addentrarsi tra le case e le chiese delle città degli ebrei, abbarbicate sulle pendici di colline rocciose, scavate da torrenti che i temporali invernali rendono impetuosi. È anche un modo per fissare angoli nascosti, per affacciarsi a guardare dall'alto le vallate che si aprono all'occhio curioso e che rende lieve la fatica. La passeggiata del professor Giuseppe dei Firinceli è anche un atto d'amore verso la sua ragusa Ibla, con la speranza che anche le future generazioni siano capaci di cogliere l'armonia e la bellezza di questi luoghi.